Sto spostando il cannello Il vento di laverso dietro Quindi dobbiamo andare aperto Tocca a guardare Dove dobbiamo così No, si vede però così Così, così Quindi il vento è un po' indeciso Ci sono tanti, ci sono tre parti Ci sono tanti, ci sono tanti Ci sono tanti, ci sono tanti Non mi piace la... Mi piace il motocicletto Oppure il motocicletto Ci sono motocicletto Mi piace Grazie.